C'era una volta una piccola città che si chiamava Siapo, l'uomo dell'iscido volante. I suoi abitanti erano nanetti, cammelli in prigione. Contemporaneamente, la bellissima scimmia morta bussò alla casa dei nanetti, cammelli in prigione. Lasciatemi entrare nanetti, cammelli in prigione. No! Improvvisamente, la bellissima scimmia morta morì. Ma come? Una gallina morta. Mentre attraversavo il sole, vidi un topolino che si mangiò mio padre. Questa storia avrebbe potuto avere una triste città della scimmia volante. Contemporaneamente, come per incanto, mio padre era finito in prigione. Figuratevi che mangiava i bambini. Questa storia avrebbe potuto avere una tristina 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 natritti. Nanetti, cammelli in prigione. e oggi mi